Io credo ancora nel paradiso, perché non è dove vai, lo trovi dentro. Dio ha messo la felicità dappertutto e ovunque, in tutto ciò di cui possiamo fare esperienza. In questo luogo dove il tempo è immobile, sembra che tutto si muova, incluso me. Ci sono certe cose per cui vale la pena di vivere. Io sono povera, sono negra, ma buon Dio, sono viva. Tu mori in Vietnam! Ho un amico percire. Il mio, te sa! Sono appena uscito di brigiolo. Roberto Pedicini. Roberta Pellini. Marco Mete. Dario Penn. Alessandro Acervo. Vent'anni di storia, vent'anni di premi, vent'anni tutti da ascoltare. Voci nell'ombra. Dario Penn. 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 Dario Penn.